manca, vi sarete resi conto per arrivare qua che è la complicazione che sia bene. Oltre all'indicazione forte e mezza capo, sarà forte e mezza capo, ronda dell'arte, perché crediamo che una risposta artistica di questo tipo in questa città in qualche modo affiancarsi, per cui diventare espressione di nuovi valori, laddove l'arte diventa elemento comunicativo e soprattutto suggestivo, nel momento in cui esiste un rapporto diretto tra fruitore e opera d'arte. Quale modo migliore per portare le persone a ragionare su questi pochi ma precisi temi che la Ronda vuole esprimere, che sono appunto la guerra, la sua antitesi, cioè la pace, la memoria storica e l'ambiente, se non inserire delle sculture o delle installazioni in mezzo a questa realtà, in modo che le persone, percorrendo questa ronda con lentezza, possano riflettere, possano incontrare le sculture, possano da queste sculture che sono state appunto pensate e realizzate per questa esperienza, possono in qualche modo suscitare delle riflessioni, dei momenti così legati un po' alla propria idea di quello che è stato il luogo, di quello